Buongiorno a tutti, sono Elena Schipani, sono la Corporate Sommelier di Bottega. Oggi vi presento il vino dei poeti Prosecco Rosé DOC. Il vino dei poeti Prosecco Rosé DOC è uno spumante brut che ha origine da uva coltivata in provincia di Treviso e in Friuli Venezia Giulia, secondo tecniche classiche e tradizionali che hanno mantenuto negli anni inalterata la loro qualità e la tipicità. Il vino dei poeti Prosecco Rosé è ottenuto da un blend di glera e pino nero. Poiché le due varietà hanno tempi di maturazione diversi, vengono vinificate separatamente. Le uve glera vengono raccolte generalmente a metà settembre. Si procede con la diraspatura, la pressatura soffice e infine con la pulizia del mosto. La prima fermentazione avviene in vasche di acciaio successivamente all'aggiunta di lieviti selezionati. Il pino nero invece viene vendemmiato a fine agosto. Dopo la vendemmia si procede con la diraspatura e la pressatura soffice delle uve, viene effettuata una macerazione prefermentativa di circa 12-16 ore a contatto con le bucce per estrarre il colore. Successivamente il mosto viene separato dalle bucce e fatto fermentare a temperatura controllata. I due vini ottenuti verranno poi assemblati, fatti di fermentare secondo il metodo Martinotti, a una temperatura controllata di 15-16 gradi e il processo di rifermentazione ha una durata media di circa 2 mesi. Degustiamolo insieme. Il calice si colora di un rosa madreperla brillante, il perlage è fine e persistente. Al naso emergono note olfattive fruttate con spiccati sentori di mela, pesca, agrumi e fragoline di bosco e floreali come il fiore di pesco. Al palato è fresco e delicato, si presenta fragrante e riconferma le sensazioni olfattive. Si caratterizza per una buona persistenza. È ottimo come aperitivo, è un vino da tutto pasto che si abbina egregiamente a piatti freddi e leggeri, a una caprese, a un prosciutto crudo di media stagionatura, con risotti alle verdure, secondi piatti di pesce non troppo elaborati e carni bianche arrosto o grigliate. È perfetto col pesce crudo e con il sushi, ma lo consigliamo anche in abbinamento con la pizza. Consigliamo di servirlo a una temperatura di 4-5 gradi nei nostri calici sinfoni.